Signori e signori buongiorno amici in Sassacchetto Voi dici di chi sta esce sempre qua Sasschetto Perché oggi è esciuto qua cartigenica signori Perché sta mettendo un po' di merda Non mi fidate di nessuno, voglio di chi Voi mettono tutti in trapacca, amici amici Io tengo solo un amico, voglio portafogli Questa è la verità Sta succedendo un bordello esagerato signori Con Chiara Ferragni e Fedez Voglio, chi le non se ne fottono niente Stanno facendo manifestazioni per farli tornare zì Stanno protestando, venite come stanno Ci sono problemi più seri da risolvere Lui pensiamo a Chiara Ferragni e Fedez con tutto rispetto Voglio, ma chi le hanno fatte sordo qua palameccanico Ho problemi, ho mica amati in macchia E a Chiara Ferragni e Fedez con tutto rispetto Venite si è affatto con me A manifestazione Ciao